Oggi è un giorno carico di energie particolari che ci permettono di aprire un portale, di ricevere una illuminazione. Epifania è un termine che deriva dal greco epiphaino, che significa dall'alto mi rendo manifesto, e dal sostantivo femminile epifania, manifestazione, apparizione venuta dall'alto. È vero, sono un po' fissata con le etimologie e chi partecipa ai miei corsi di formazione se lo ricorda bene, ma ritengo che l'etimologia sia la sorgente vibratoria delle parole, è l'origine e quindi caricano, veicolano un'energia, una frequenza particolare. Questa parola ha tra l'altro una lunga storia in ambito religioso. Le epifania, in greco è un plurale, nell'antica Grecia erano le feste dedicate a una particolare divinità, durante le quali essa si manifestava anche solo nel naos, ovvero il cuore segreto, inaccessibile del Tempio. E dopo che il cristianesimo fu costruito sulle precedenti liturgie pagane, rimase una sola epifania, nell'uso proprio singolare della parola, quella di Cristo. E questa celebrazione che ricorre oggi, il 6 gennaio, ricorda la prima manifestazione pubblica di Cristo con l'omaggio che gli fu reso dai Re Magi. Ma svincolandoci da un significato strettamente religioso, vediamo che l'Epifania passa anche a significare, in filosofia e in letteratura, significa una improvvisa rivelazione spirituale, causata anche da un fatto, un gesto, una situazione quotidiana, apparentemente banali, ma che svelano qualcosa di più profondo, di più significativo e inaspettato. Potremmo definirla una illuminazione improvvisa, quasi a rivelare qualcosa di ignoto oppure di mistico, una esperienza zen, potrei dire. Epifania è come aver trovato l'ultimo tassello di un puzzle e riuscire quindi a vedere qualcosa nella sua interezza. È anche una specie di punto di non ritorno. Dopo un'epifania non possiamo più vedere le cose con gli occhi di prima. E così si può parlare di epifania quando si guarisce da una malattia grave o quando si torna da un confronto con la morte e si vive la vita senza più paura. La bellezza anche di un'opera artistica può indurre una epifania, una connessione con qualcosa di superiore, di illuminante, anche può indurre una visione. Il mondo irrequieto e diviso che stiamo sperimentando oggi ha un urgente bisogno di tutte le nostre epifanie. Dobbiamo recuperare dall'alto una visione del futuro e manifestare il divino che è dentro di noi attraverso l'atto creativo, l'amore, la conoscenza, la solidarietà, la fratellanza, lo scopo. Il divino dentro di noi si manifesta attraverso il nostro daimon, ovvero il nostro talento, genio personale. E siamo chiamati tutti a partecipare attivamente a questo mondo nuovo che sta cercando di emergere, di nascere. E dobbiamo unire le nostre epifanie per trasmettere alle generazioni future il senso della nostra umanità. E ora ti propongo un attimo di riflessione e di pausa. Hai mai avuto momenti visionari o vissuto uno stato di illuminazione? Forse eri un bambino quando lo hai sperimentato, o un giovane idealista adulto, o quando sei diventato una persona matura e saggia. Oggi
questo giorno particolare che è oggi, che è un portale, lascia da parte le tue paure, la televisione, i mass media, i social, tutte quelle cose che ti addormentano, che ti aiutano a vivere in una finzione. Invece creati uno spazio di silenzio e di connessione e respira in questo naos, nel tempio del tuo essere. Respira e ritmicamente respira il ritmo della vita. Il tuo respiro ti connette al respiro della terra, al respiro degli oceani, al respiro delle galassie e abbandonati al cullare del tuo respiro, al ritmo del ricevere e del dare. Tu ricevi aria e restituisci aria. Noi siamo circuiti viventi del dare e ricevere. Cosa vuoi dare a questo mondo per farlo rinascere? Cosa sei pronto o pronta a lasciare andare che non serve più? Aprendoti il respiro, apri un canale verso un te più grande che conosce tutto e che è accessibile per il tuo sommo bene. Accogli senza riserva l'epifania del tuo essere. Vi ringrazio dal profondo del mio cuore per avermi seguita e aver accolto queste piccole attivazioni di anima durante questi 6 giorni. Potete condividere e lasciare i vostri commenti sulla pagina Facebook Viriditas o su YouTube e mi auguro di ritrovarvi presto per una prossima esperienza.